Pronti amore mio, ci siamo? Io sono pronto e tu fai presto, io ti aspetto in chiesa. Per un grande giorno. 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 Non l'avrei potuto sperare in un giorno più bello della mia vita insieme a un'altra persona che sia tu. Hai reso ogni momento della mia vita con te unico. Mi sei stato sempre vicino in qualsiasi momento, anche quando le persone più care non ci sono state più. E con te voglio costruire la nostra vita insieme e tutta la felicità e la gioia che puoi esserci stando solo accanto a te. Solo con te mi sento veramente me stessa e sento che non potrei adesiderarmi più della vita che stare con te. E diamo tantissimo meglio. Per un grande giorno. Per un grande giorno. Noi promettiamo di amarci fedelemente nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia e di sostenerci l'un l'altro tutti i giorni della nostra vita. Grazie. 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 la metà la metà la la metà la metà la la metà la metà la